Cari amici, bentornati a un nuovo appuntamento di Surf Casting Academy. Finalmente lo posso dire, siamo in Adriatico. Diversi anni che cerchiamo di venire a pescare in Adriatico e una volta le condizioni meteorologiche, una volta, ahimè, l'alluvione, un'altra volta il tempo terrificante e il mare troppo mosso. Insomma, c'è sempre stata una ragione per cui proprio all'ultimo abbiamo cancellato. Ora Conera alle mie spalle, spiaggia di Numana, spiaggia ciottolosa, bella profonda, e affronto questa spiaggia che per me è per la prima volta da queste parti, quindi sono molto emozionato. Ho preso informazioni, ho cercato di reperire tutte le notizie possibili per cercare di capire come si pesca qui e chiaramente, così come sono arrivate a me, cercherò di trasferirle direttamente a voi se vorrete venire a pescare in questa che mi sembra una bellissima spiaggia. Ora finisco di preparare la mia canna beach leggering perché oggi pescheremo a distanze medio ravvicinate e quindi canne da beach perfette e vediamo che cosa ci offre questo bellissimo mare. Come ho detto nell'introduzione, distanze di lancio molto limitate perché è una spiaggia molto profonda. Già dove ho lanciato, cioè a un 30 metri da qua, 40 metri, ho sentito almeno 4 metri di profondità, quindi tanta roba. È ovvio che una canna, questa è quella cosiddetta a lunga distanza, e una la metterò immediatamente sotto il gradino. Che prede mi aspetto? Mormore, occhiate, boghe, sugarelli, qualche oratella, poi vediamo, può succedere chiaramente con questa bella risacca anche qua sotto una spigola in un bracciolo un po' lungo. Vediamo un attimo, adesso monto la seconda canna, ora sto pescando con l'Impera GT Beach, 4,70 m e un po' più di distanza. Oggi tutto molto leggero, poi speriamo che questo molto leggero mi metta in crisi perché è arrivato il pesciolone per cui devo corrergli dietro, ma questo incrociamo le dita. Sto pescando con due braccioli da 1,5 m circa, in modo da averli molto flottanti. Il mare non è molto mosso visto che non c'è corrente. Quello che mi stupisce, cioè mi preoccupa molto, sono quelle reti là davanti, effettivamente sui 350-400 metri. Pop-up nell'amo alto, arenicola con uno short rovesciato nell'amo basso. Una curiosità, sto pescando con dei travi incollati. Allora, per capire e vedere come si incollano i travi vi suggerisco di andare a vedere quel bellissimo tutorial di Marcello Messina che spiega nel dettaglio la tecnica che ha utilizzato, quindi non sto certamente a ripeterla anche perché all'aperto sarebbe veramente complicato. Andate a vedere Marcello Messina, il suo tutorial, e avrete veramente le indicazioni giuste. Dove si trovano questi tutorial del bravissimo Marcello? Sul canale YouTube Trabucco. E vi invito anche a iscrivervi al canale per avere sempre informazioni delle ultime unità, attivare la campanella in modo da sapere immediatamente se è arrivato un nuovo video, ok? Quindi in questo momento travi incollati, tutorial Marcello Messina, canale Trabucco. Prima parvenza di mangiata, diciamo così. Il mare sta salendo, alle nostre spalle gran bei temporali purtroppo. Il mare sta salendo, il vento sta rinforzando e è anche abbastanza freschino, quindi chissà. Adesso sto pescando ultra leggero, ho un leader del 33 addirittura, quindi è una cosa veramente minuscola. Niente, non c'è traccia di cattura. Sembrava, ma le esche sono intatte. Comunque, al di là di questo, cattura è NT Beach 4503, canna da beach leggering che ormai è nella storia delle canne e delle proposte Trabucco per il beach leggering. 3 pezzi, sottilissima, lo possiamo vedere, basata su CXN, quindi alte performance, molto leggera, molto reattiva, estremamente sensibile, 3 cimini a disposizione. In questo caso 4,50 m è giusto compromesso per utilizzare travi da 1, 2 o 3 ami. Si lancia molto facilmente, anellata con profilo K,
È una canna adattissima a queste situazioni di mare, acque fonde, pesca a distanza tra il sottoriva e i primi 60-70 metri, mulinelli 6.500 come in questo caso lo Xiro, ma ne parleremo dopo, quindi lanci molto semplici, piombi da 70, 80, 90 grammi, braccioli lunghi e il vero piacere di una pesca rilassante dalla spiaggia, opla, come a volte è bello fare dopo una stagione impegnativa di onde. Quindi in questo caso cane da beach leggeri, la cattura dimostra di meritare la fama che ha guadagnato in tutti questi anni. Tu sai con la giacca a vento io mi sto bagnando. Perché non l'hai presa? Perché aveva smesso di piovere, ho anche preso 2 volte la scossa. Adesso vado in macchina di corsa, se no mi fradicio. Non ne ho voglia. Situazione pesce scadente, pioggia tanta, pesci zero. Probabilmente granchi, non si vede nulla, non si vede nessuna mangianza, speriamo perché sono le 4-20 e 16-20, quindi vuol dire che abbiamo ancora un 4 ore di pesca, ma la marea sta salendo, speriamo che questo posto cambi un pochino, altrimenti non ci siamo. Non male, 2 euro di arenicola. Abbiamo un bellissimo arcobaleno alle 3 spalle. Allora, prima c'erano dei temporali grossi, ho preso 2 volte la scossa lanciando, bella forte, nel secondo caso mi è partita la canna di mano addirittura. Ho azzardato un po' troppo evidentemente, per cui bisogna stare molto attenti. Pensavo fossero più lontani, invece ce li avevo nei paraggi. C'era molta elettricità statica nell'aria, ecco perché ho preso queste 2 belle botte. Ora ho appena slamato un pesce sotto riva, sento una bella botta mentre lo recuperavo, non so cosa fosse, però insomma comincia a esserci attività. Ho allungato il lancio con una canna, l'ho mantenuto uguale con l'altra, sopra a pop-up, sotto bracciolo da 1,20 m circa di arenicola e vediamo un attimo che succede. Cari amici, eccoci qua, nuovamente in spiaggia. Siamo dovuti scappare da Numana, i temporali avevano reso la pesca veramente impossibile. Avevo preso anche la scossa sulla canna, rischiando tra l'altro perché in quelle condizioni meteorologiche non è certamente opportuno pescare, è una questione di sicurezza. Sono arrivato al punto in cui abbiamo detto con Jonathan che dietro la telecamera basta perché diventa veramente rischioso. Ricordiamolo, cumuli nembi, temporali nei paraggi, elettricità nell'aria, noi prendiamo e ce ne andiamo. Detto questo, ora siamo su una spiaggia a Pesaro, giornata splendida, sembra incredibile il diluvio di ieri, aria tersa, i temporali sono tutti quanti andati dalla parte della Croazia e cerchiamo di passare qualche ora a chiudere questa puntata di Surfcasting Academy con della pesca a fondo, ovviamente, perché abbiamo l'opportunità di pescare in questa zona che è molto interessante per la presenza fondamentalmente di mormone. Chiaramente peschiamo ultraleggero, peschiamo beach leggering. Quale situazione migliore per praticare beach leggering che una spiaggia e una situazione di pesca come questa? Quindi ora lancio la seconda canna e poi andiamo a vedere con cosa sto pescando.
Beh, comincia bene questa pescata di beach leggering. Primo lancio, opla, e facciamo una mormoretta sulla renicola, barciolo basso, non è grossa. Perché abbiamo scelto questa spiaggia? Abbiamo scelto questa spiaggia nonostante la giornata molto limpida, perché i fiumi, grazie ai temporali che ci sono stati i giorni passati, stanno buttando fuori tantissima acqua. Quindi cerchiamo un'acqua torbida affinché sia possibile, la signorina la rilasciamo, un'acqua torbida affinché sia possibile pescare di giorno. Chiaro, sarebbe meglio di notte, ma a quel punto sappiamo bene che le nostre riprese sono sempre difficoltose, sempre noiose da fare. Invece così, luce, giornata splendida, acqua torbida, ecco qua che al primo lancio è arrivata una mormora. Questo è il trave che sto usando, un doppio short rovesciato, quindi alto, con un pop-up sopra. Perché? Perché c'è una scogliera, perché ci sono dei sugarelli, perché ci sono le occhiate, perché ci sono dei pesci che possiamo insidiare pescandoli anche a galla. Il trave basso ovviamente per i gruffolatori, quindi le mormore, orate, se c'è qualche saraghetto, non ne ho idea onestamente, e va bene così. Quindi una soluzione leggera. Diametri, sto pescando con uno shock leader dello 0,40 indicativamente, il mulinello è caricato con un filo del 18, 0,40 shock leader, piombi da 70-80 grammi, 100 grammi al massimo, i braccioli li ho messi del 18, gli ami sono misura 8, è chiaro, pesca a fondo, beach leggering, non stiamo parlando di surcasting. Un nuovo mulinello, Xiron XSD 6005, nato per il beach leggering o la pesca a fondo comunque leggera. Mulinello molto compatto, molto stabile, il rapporto è poco più di 4:1, quindi è un rapporto abbastanza potente, adatto a recuperare piombi anche da 80-100 grammi con una certa facilità. Mulinello appunto, ripeto, leggero, molto stabile nella struttura, si vede nessuna oscillazione della bobina, vari device che sono presenti ormai in tutti i mulinelli della collezione Trabucco, a partire da un imbobinamento assolutamente perfetto che ci permette di utilizzare il nylon, così come ci permette di utilizzare gli intrecciati anche di diametro molto sottile, lo 0,6, lo 0,8, lo 0,10. Il mulinello è molto pastoso, la frizione micrometrica, facile da regolare, funziona benissimo, una struttura particolarmente stabile, diciamo che è un mulinello assolutamente adatto a queste situazioni di pesca. Lo trovo veramente molto piacevole. E allora, eccole un altro cliente, eccola qua sul lambo basso, un'altra mormorotta, però intanto ci stiamo divertendo così, le rilasciamo, considerando che ieri siamo stati tutto il tempo, eccola, sotto l'acqua a rischiare di prenderci anche un fulmine. Vai ragazza, a prendere la scossa, costretti a smettere, cosa saggia. Arriviamo qua, cominciamo a pescare e passiamo qualche ora tranquilla. Abbiamo già fatto due bei pesci, due belle mormorette. A distanza, e probabilmente abbiamo un altro ospite sull'Impera Beach, una canna che mi sta veramente piacendo. 4,70 m, 3 pezzi, è la Beach 4703 modello GT, cime di ricambio medium heavy, quindi possiamo tranquillamente scegliere quale sensibilità avere. Ora io sto pescando con un centinaio di grammi indicativamente, una canna che si basa sul CX2, ormai lo conosciamo, ha delle alte performance, diciamo che contiene tutte le particolarità classiche delle canne Trabucco, come l'X-joint, come gli anelli K anti-groviglio, come degli innesti molto curati, come le legature particolarmente curate, soprattutto dotate di catari frangenti, in modo da poter limitare l'uso delle luci di notte, soprattutto dannose quando l'acqua è particolarmente trasparente. La canna
ha anche il basso contenuto di resina. Surface slick vuol dire che in caso di condenso, come ieri, in caso di acqua a catinelle, la canna tende a smaltire immediatamente questa condensa, quest'acqua, rimane il più asciutto possibile, per cui è facile impugnarla. Una canna che lancia molto lontano, come ho potuto appurare, grazie a un manico, quindi una schiena, particolarmente rigida. Vediamo di che si tratta, è qua sotto, eccola, vediamo un po', e un'altra mormorettina, vai, sempre sull'amo basso, l'amo alto non sta producendo nulla, peccato perché quelle sull'amo alto sono sempre delle sorprese. Mormorettina da 20 centimetri, vai ciccia, torna, e la pesca sta prendendo forma, come uso dire spesso e volentieri, con il piacere di pescare con attrezzi così leggeri, così carini. I lanci vengono veramente lunghi, si sente proprio la presenza di un calcio rigido, una grande reattività, veramente devo dire 4,70 m è una lunghezza che non mi ha mai entusiasmato più di tanto, perché è un'impostazione prevalentemente agonistica 4,70 m, però in questo caso si può pescare anche con un triplo trave, ricordiamoci che il massimo di ami consentiti per canne è 3, quindi un triplo trave con un doppio floater può essere una soluzione quando c'è attività a galla, di aguglie, di sugarelli, di occhiate, può essere una soluzione molto interessante. Questa canna veramente, devo dire, positiva. Ieri abbiamo avuto la risposta di tanti amici che scrivono, dicono ma andate a pesca, prendete sempre. No, manco per niente. Ieri abbiamo fatto un cappotto di quelli colossali, ne abbiamo preso un bel niente e ci siamo anche rimasti male. E quindi ci sta, perché questa è la pesca dalla spiaggia, ragazzi, e non solo la pesca dalla spiaggia. Siamo andati nella spiaggia di Numana convinti di fare una grande pescata, perché le notizie ci avevano sempre parlato e dipinto quella spiaggia, che sicuramente è così, una spiaggia molto ricca. In realtà abbiamo trovato delle condizioni nefaste, quindi vento, pioggia, freddo, calo di temperatura, temporali, e non abbiamo preso niente. Oggi, a distanza di 12 ore, è cambiato tutto. Siamo da un'altra parte naturalmente, ma è cambiato tutto. Il pesce attivo, mangia, si vedono mangiate, si vedono affondate, toccate. Ieri i vermi tornavano indietro integri, proprio non c'era attività. Questa è la pesca della spiaggia. Eccola! Una bella mangiata a distanza, che meraviglia ragazzi! Ecco qua, ancora. Devo dire, sto lanciando abbastanza lontano, perché questa canna me lo permette, devo dire. E quindi recuperare con questi attrezzi leggeri un pesce, anche se di piccola taglia, a questa distanza è piacevole. Eppure di pesci grossi mi è capitato di prenderne, ma la pesca è bella perché ogni volta si ripresenta qualcosa di completamente diverso, di entusiasmante, che sia uno squalo da 130 kg o delle mormorette col mare calmo in una spiaggia così rilassata in compagnia di un amico, qualche ora di pesca, 2 o 3 scatole di vermi. Certo non è il surf, ma chi se ne importa. Eccola qua, hai visto? Opla, è un'altra mormoretta, e vai, era pescata, è andata, viva! Accessori per una pescata di pesca a fondo, di beach leggering, molto semplici. Tra ieri a Numana e oggi qui a Pesaro ho utilizzato ami già montati. Non voglio di perdere tempo, ho dei finali perfettamente annodati, ami affidabili F31, e in questo caso ho uno 0,18 adatto a queste situazioni, e per la pesca del trave sul fondo e per la pesca
flotterata, eventualmente se no posso andare sullo 0,20, quindi chiaramente stiamo parlando di situazioni di pesca abbastanza leggera. Qualora volessimo andare su situazioni un pochino più importanti di mare, ecco che cominciamo con lo 0,22 FC403, ne abbiamo parlato mille volte. Aspetto importante, non dimentichiamolo, shock leader. Gli shock leader sono necessari e quando peschiamo surf normale, e quindi possiamo salire fino al 60-67 se usiamo piombi da 150 e superiori. 0,57 in questo caso. Abbiamo la possibilità di avere anche quelli da beach leggering che hanno un diametro iniziale di 0,18 e terminano con diametri inferiori a 0,57, e quindi sono tutte scelte che possiamo fare. Devo ammettere che questo XPS è sicuramente Tapare Leader, è sicuramente lo shock leader, uno dei shock leader migliori in circolazione. Non a caso viene scelto anche per altre tecniche di pesca, come ad esempio nella pesca a mosca, cosiddetto fill per la ninfa. Ami, abbiamo visto dell'F31, ecco l'Isashi libero dell'F31, in questo caso una misura 6, più che sufficiente per non bucare pesci troppo piccoli, oppure possiamo usare ami leggermente differenti, più grandi, anche del 4. Nell'amo flotterato, in funzione della tipologia di pesce che andiamo a prendere, abbiamo una presenza maggiore di sugarelli, bocca molto larga, molto ampia, facile da slamare, magari possiamo andare a mettere floater su un amo del 4 piuttosto che sul 6 e sull'8. Pochi accessori ben studiati. Ho detto che i miei travi sono travi incollati, lunghi, sto pescando con 1,50 m almeno. Opla! È un'altra mangiata e sembra che ci siano dei frequentatori dei miei travi dall'altra parte. Fondale molto particolare, lo sento molto morbido. Sto lanciando questa canna su 90-100 metri, 80 metri, una distanza intermedia. Con l'altra, con l'impera, faccio decisamente una distanza superiore. Ho anche un piombo un pochino più grosso. Bello di pescare con due travi, due situazioni, copriamo due strati d'acqua differenti. Sembra che ci sia una sorpresa. Finalmente il pop-up ha funzionato. Doppietta, doppietta, quella che speravo di fare. Opla, mormorina e sughero. Ma che meraviglia! Sono sempre stato felice di prendere i sugherelli, non sono prede particolarmente importanti, ma ci sono affezionato perché le pescavo da ragazzino. Mormoretta sulla renicola, la liberiamo al volo, mangiano tutte quante, opla, di fianco, sugarello, anche lui al pelo, proprio, e questo è il rischio che si ha con i sugarelli, agganciati proprio per un lembo della pelle, un bel pesciolino, e lo mettiamo in acqua anche lui. Pesce, che bella pescata. Va, lo rilasciamo subito, tagliando il filo, via. Qualcosa di diverso, nel senso che questo tira. Sì, decisamente. Guarda che roba meravigliosa. Con la cattura è un piacere controllare la cattura, appunto, gioco di parole, con la punta heavy, mormora d'Italia, non credo orata, e comunque quello che viene viene. È un pesce che si sposta laterale, amo basso, non l'abbiamo ancora visto perché è torbida l'acqua. Eccola, eccola, una mormorotta, una bella mormora, eccola, una bella mormora, yeah, guarda qua, opla! E insomma, cari amici, questa mormora viene qui apposta per dichiarare chiusa la nuova puntata di Surfcasting Academy. Abbiamo pescato in Adriatico, finalmente
Abbiamo fatto una buona pescata oggi, una brutta pescata ieri, però insomma alla fine devo dire è andata decisamente bene. Un sacco di bei pesci stamattina in condizioni di beach leggering, quello di cui volevamo parlare, per cui io vi ringrazio per l'attenzione e ci vediamo al prossimo appuntamento di Sea Casting Academy. Ciao! E dopo le piogge torrenziali, i fulmini, le due belle scosse che mi sono preso, bisogna sempre stare attenti quando si pesca in queste situazioni. Adesso una leggerissima allentata di filo, potrebbe essere il primo, speriamo il primo di una serie. Prima ne ho perso uno in realtà, qua sotto gradino. Non so cosa fosse, potrebbe essere una mormola, un sughero. Ora vediamo. È sull'amo basso perché sull'alto non c'è niente. No, no, no. È una... È quella.